Ciao ragazzi e benvenuti a tutti, ma proprio a tutti, in un nuovo video. Ragazzi, oggi parliamo di due grandi novità. Novità, ragazzi, che a mio avviso sono niente male, molto belle, sia come estetica, funzionali. Però, ragazzi, come tutto, ci sono i pro e ci sono i contro. Allora, andiamo ad analizzare un'installazione di pannelli solari fotovoltaici verticale e poi le facciate fotovoltaiche. Qui vedrai tante belle foto in scorrimento. Per esempio, ragazzi, questi sono dei pannelli solari verticali. Cos'è un'installazione di pannelli solari verticali? Perché conviene e perché non conviene? Allora, ragazzi, conviene perché? Perché puoi installare a grandissime potenze in uno spazio davvero davvero ridotto. E questo invece sono i pannelli solari montati sulla facciata, cioè tutta la facciata piena di pannelli solari fotovoltaici. Ovviamente ci sono quelli che vanno a mettere sotto il sistema ad alta efficienza e poi sopra vanno a nascondere quello con i pannelli solari. Ma anche questo, pro e contro. Quali sono i pro? I pro sono che avrai tantissimo spazio a disposizione per poter riempire con pannelli solari. Chi possiede già i pannelli solari, un impianto solare fotovoltaico, sa che non c'è mai limite il numero dei pannelli, cioè più pannelli ci sono, meglio è. Perché? Perché più pannelli hai in varia posizione ti possono garantire quel fabbisogno giornaliero e perché no, ragazzi, come nel mio caso, che io amo gli impianti fotovoltaici off-grid, cioè quelli ad isola, che ragazzi, più pannelli ci sono, più sei certo di avere energia quel giorno e più energia potrai mettere nelle batterie, perciò sarai completamente autosufficiente tutti i giorni, tutto l'anno, tutte le stagioni. Questo è anche un'installazione tipica di pannelli solari in una facciata di un condominio, di una villetta, di un qualsiasi cosa, anche questi verticali. Ma cosa cambia tra questi pannelli solari installati sulla facciata di un palazzo, per esempio, e quelli che abbiamo visto in precedenza, verticali ma installati in un terreno? Ragazzi, cambia quasi tutto. Cambia anche la tipologia di pannello. Perché ragazzi, questi che vedi in foto montati negli impianti a facciata degli appartamenti sono dei normali pannelli solari monofaccia, ok? Quelli che si vanno a montare in un terreno invece sono solidamente ed è meglio se si montano i bifacciali. Qual è la differenza tra questi due nuovi pannelli? Perché ragazzi, ultimamente, grazie alle nuove tecnologie, i PERC, per esempio, sono Alphacut, sono dei pannelli solari fotovoltaici con celle molto più piccole in dimensioni, ma tanto tanto più efficienti e che ti permettono appunto di avere rendimenti molto alti, a differenza di un paio di anni fa, quando i pannelli avevano sia basse potenze e anche basse efficienze. Però ragazzi, qui in questo video andremo a capire se davvero convengono e quando convengono queste due nuove alternative di installazione. Per quanto riguarda l'installazione su una facciata, conviene sì, conviene no. Ragazzi, a mio avviso conviene sì, ok, però facendo molta attenzione e sapendo già in partenza che quell'impianto non ti darà mai il massimo di efficienza, anche se vai a montare pannelli solari super costosi, super efficienti, sappi sempre in anticipo che stai installando dei pannelli su una facciata. Questo sta a significare che installando su una facciata quei pannelli ti andranno a produrre bene solo ed esclusivamente quando il sole
andrà a sbattere, ok, su quella facciata. Dal momento in cui il sole passa oltre e quella facciata non va più a produrre o produce sì ugualmente, ma se prima produceva 3 kW, 5 kW, poi ne produrrà forse 500 watt, 1000 watt. Tutto sta sempre in base alla potenza dei pannelli e alla quantità di pannelli che si vanno a installare. Però comunque la perdita di potenza si avrà sempre e comunque. Un impianto, ragazzi, di pannelli solari a facciata conviene installarlo, ma non esclusivo su una facciata, cioè servono anche pannelli installati per esempio su un tetto, su una terrazza, così mattina presto il sole sbatte sulla facciata, per esempio, benissimo, fino alle ore 13 lui produce benissimo. Da quel momento in poi, piano piano, poi entrano in funzione anche i pannelli della terrazza, perciò avrai energia prodotta sia dalla facciata 1 che dalla terrazza 1 e poi man mano il sole continuerà a muoversi, questi due impianti daranno la loro energia. Però dal momento in cui la facciata ha smesso di produrre, non restiamo al buio. Perché? Perché abbiamo la terrazza ancora illuminata. La facciata sarà in ombra, perciò l'invertere si sarà disattivato, perché sotto a un tot, per esempio gli ibridi, ti faccio l'esempio dei POV-MR, che sotto in descrizione ti lascio alcuni link se vuoi andare a vederli, sono degli ibridi off-grid e quelli hanno come limite minimo 120 volt. Da 120 volt in su, ok, 121, loro inizieranno a far entrare l'energia direttamente all'inverter interno, trasformarla, ricaricare le batterie e roba varia. Ma da 120 volt in giù i pannelli solari sono disabilitati. La connessione elettronica interna sarà disabilitata, perciò è come se i pannelli non esistessero. Detto questo, i pannelli solari in facciata possono convenire, certo ragazzi, e però il problema maggiore qual è? Il costo del pannello. Ancora oggi non è così tanto alla portata di tutti, considerando che le facciate sono grandi solitamente e considerando che si debbano mettere tanti pannelli per poter far fronte appunto al fabbisogno del condominio, perché come dicevo, anche se tu vai a montare 10 kW P di pannelli, non avrai mai 10 kW P, a meno che proprio quando il sole è davvero in faccia all'impianto. Nella normalità delle ore diurne nel quale l'impianto produce, non avrai oltre i 5 e i 5 e mezzo, forse 6 ragazzi. E per questo bisogna fare degli impianti molto grossi, sovradimensionati, ok? Parlando invece dei pannelli solari verticali, come questi nei campi, perché conviene? Perché ragazzi, alla fine puoi montare un più grande numero di moduli fotovoltaici, avrai un risparmio nelle spese di zavorra, di struttura, perché come vedi le strutture sono dei semplici paletti conficcati nel terreno, paletti in serie che fanno appunto da struttura ai moduli fotovoltaici. Come vedi occupano pochissimo spazio. Noi per esempio lì in mezzo possiamo fare, non so, qualche uso. Possiamo tenerci anche animali da pascolo, possiamo tenerci qualsiasi cosa noi vogliamo, perché appunto fungono da una sorta di siepe, da una specie di divisorio fisico, ok? Che appunto ci permetterà di produrre energia.
Pannelli, ripeto, bifacciali. Quali sono questi pannelli bifacciali? Sono quei pannelli solari fotovoltaici che hanno una struttura, una costruzione del pannello speciale, perché come dice anche il nome, bifacciale, cioè due facce. Ragazzi, questi pannelli producono da tutte e due le facce. Considerando che questi pannelli producono sia per luce diretta che per luce indiretta, tutte e due le facce saranno sempre illuminate. Però ragazzi, anche questa volta sono dei pannelli fissi, fermi, statici, che ti fanno la produzione non al massimo di quel pannello, perché se questi stessi pannelli fossero dotati di una struttura verticale, anzi orizzontale, con inseguitore solare comunque, che ti va a seguire l'inclinazione del sole, l'angolazione, quello andrebbe a produrre forse il doppio di quanto produce in questa configurazione. Però ragazzi, ripeto, non c'è mai limite, non c'è un max di pannelli solari da poter installare, cioè uno o più pannelli può installare, può permettersi di installare, meglio è, perché alla fine 10 watt è meglio di 0, 1 kilowatt è meglio di 0. Cioè, se io voglio diventare completamente autosufficiente, più pannelli io mi monto, più saprò che avrò energia a disposizione. Perché ragazzi, i pannelli a cosa servono? Servono a trasformare la luce del sole in energia elettrica. Perciò più pannelli solari abbiamo, più luce possiamo trasformare, più energia elettrica possiamo accumulare e comunque più è il fabbisogno giornaliero, ovviamente più pannelli servono. Ti faccio il mio esempio. Io in questo momento monto 15 pannelli solari fotovoltaici, picco massimo del pannello circa 400 watt cada uno. Arrivo a un picco totale delle stringhe di 6 kW. I pannelli sono suddivisi in due stringhe, due inverter e un pacco batterie. Se non l'hai visto, vai sotto in descrizione, troverai il canale, entra nel canale e troverai tutti i miei video di quando ho costruito l'impianto, cosa ho montato, come li ho montati, trovi tutto sotto dentro al mio canale. Se non sei iscritto al canale YouTube, iscriviti ora, lascia un like, commenta, dimmi cosa ne pensi di queste nuove tecniche di installazione dei pannelli solari e dimmi anche cosa ne pensi in generale della tecnologia fotovoltaica e delle energie alternative. Ma ritorniamo ragazzi al mio discorso. Io monto 15 pannelli, però ragazzi, voi sapete che se io in questo momento avessi una decina di pannelli in più, potrei andare ad accumulare ancora di più, potrei andare a cullarmi ancora di più. Cioè, che significa cullarmi? Significa essere tranquillo di poter dar fronte a tutte le richieste energetiche del mio appartamento al 100% e di poter essere autosufficiente tutto l'anno. Ragazzi, io mi vanto di essere stato autosufficiente all'89-90% anche in inverno. Solo in alcuni casi io ho utilizzato l'energia dell'ente fornitore energetico. Io sono passato da bollette di 600 euro a bollette di 120 euro, 100 euro e andiamo sempre a scendere. Perché? Perché la bella stagione sta arrivando. Io l'esordio col mio impianto l'ho avuto in inverno ed io in inverno, grazie a che cosa? 10 pannelli solari su inseguitore solare, cioè su una struttura che scende e sale, che mi segue il sole, che giornalmente appunto si posizionava in maniera tale anche in inverno da poter cogliere tutta l'energia
e avere più energia possibile per la mia batteria. Poi 5 pannelli montati a terra con inclinazione 5%. Ragazzi, i 5 pannelli a terra in inverno mi producevano pochissimo. Parlavamo di 200, 300, 400, 500 forse watt quando andava bene. Invece i 10 pannelli con la struttura che ho realizzato, motorizzata, autonoma, in inverno arrivava anche a picchi di 4 kW. Se non hai visto i video durante i vari test, vai sul canale, li trovi tutti. Perciò questo cosa sta a significare? Che l'inclinazione dei pannelli è importantissima. Per questo io ti dicevo che i pannelli sulle facciate vanno bene, certo, va. Se anche tu allora sei corso in questo video perché ti interessa la tematica, sappi che questo Foxtecc Channel è un canale dedicato a tutti gli appassionati di fai da te, di fotovoltaico, di tecnologia. E ragazzi, io in prima persona, come avete già visto, o se non lo avete visto, correte a vedere tutti i miei video, sono un super mega appassionato di questa tematica. Mi sono autocostruito il mio impianto fotovoltaico off-grid e ragazzi, mi sono liberato delle bollette. In questo momento pago solo i costi fissi. Ragazzi, per questo video è tutto. Grazie per la visione, siete importanti. Grazie agli abbonati. Un saluto a tutti, un abbraccio da Fox. Ciao belli e al prossimo video.